Good day, guys. Good day, everyone. My name is Borostin. You can follow me on YouTube, H.Borostin. Please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel and also share my video. I appreciate you all. Today, we exercise ourselves on segnale de pericolo. Segnale de pericolo. Here we go. Il segnale raffigurato pronuncia un passaggio livello fuoriviario senza barriere. The question is vero. This is tranvaria. This is inside the sitting. Non passaggio livello. Falso. In presenza della segnale raffigurato è sorpasso del tram è vietato esclusivamente ai motocicli. In presenza del segnale raffigurato, il sorpasso del tram è vietato esclusivamente. The question is falso. Il segnale raffigurato pronuncia uno strato di strada con banchina pericoloso. The question is vero. The banchina, the edge of the right edge of the road is pericoloso. The question is vero. Il segnale raffigurato pronuncia la presenza di un codolo alto per separare la corsia. The question is falso. This is ricevimento della correggiata. Il segnale raffigurato pronuncia una lungo frequenti dei bambini. Una lungo frequenti dei bambini. This is attraversamento pedonale. The question is falso. Il segnale A, abbinato con un pannello B, pronuncia una strada con superficie particolarmente suggerevoli in caso e pioggia. Vero. If they add them together, it's trying to indicate you that this road is sleeping. That is the question. Is vero? Nel curve pericoloso, pronunciate del segnale raffigurato è vietato il sorpasso se è correggiata e due corsie. Se è correggiata e due corsie, è doppio senso di circolazione. Vero? Il segnale raffigurato pronuncia un caso di forte vento letterale necessario per veicoli tolleranti e rilontare e occorrenza fermarsi. The question is vero. It's trying to explain that if due to the breeze, too much breeze, that you can slow or you stop. That is the explanation. The question is vero. Il segnale raffigurato pronuncia una zona soggetto e un forte previsto riferirci e vento letterale. Vento letterale. Vero? Il segnale raffigurato pronuncia uno strato di strada sul quale l'aderenza del veicolo può diminuire. Vero? Il segnale raffigurato pronuncia una presenza di banchina cedevoli. The question is falso. In presenza della segnale raffigurato se devi moderare la velocità per evitare la temponare veicolo che precede poi lentamente. The question is vero. Il segnale raffigurato pronuncia la possibilità si trova improvvisamente animale salvagente sulla correggiata. The question is vero. It can be possible you come across this animale salvagente in your correggiata. The question is vero. Il segnale raffigurato pronuncia
Ingresso in galleria. The question is fast, so this is symbol of a breeze. It's pushing to this way. Il segnale raffigurato pronuncia ingresso de galleria. Fazzo. Il segnale raffigurato si trova un nome a 150 metri del binario. The question is fast. It's close to binary, almost this place where there is binary, you see this, not 150 metri. Fazzo. La figura ha rappresentato un segnale di pericolo. The question is vero. Means this sign is represent pericolo. The question is vero. In presenza della segnale raffigurato se strada è senso unico di circolazione, se devi marciare più possibile vicino della margine destro della correggiata. In presenza della segnale raffigurato sulla strada è senso unico di circolazione, si devi marciare il più possibile immagini vicino alle margini destro della correggiata. It says that if this road is senso unico di circolazione, if you are driving, you stay close to the right side. The question, you stay on the road because it's not doppio senso di circolazione. The question is falso. Il segnale raffigurato posti sulla una strada è doppio senso di circolazione. Doppio senso di circolazione impone di portarsi sulla parte sinistra della correggiata per affrontare maggiore ecofazzo. Il segnale raffigurato posti sul secondo pannello distanziametri e barriere rossa. Il segnale raffigurato posti sulla secondo pannello distanziametri e barriere rossa, vero? It's talking about those barriere rossa, they will mark it 1, 2, 3, the second one, 2, the last one. That's what it's talking about. In presenza della segnale raffigurato è necessario percorrere una curva con più attenzione se è strada bagnata. In presenza della segnale raffigurato è necessario percorrere un curve con più attenzione. The question is vero, because it's curve, if it is wet, it is pericoloso. You have to be very, very careful. Use caution to pass, to drive on that road. The question is vero. In presenza della segnale raffigurato necessito sorpassare motocicli e ciclomotori su strada due corsia è doppio senso di circolazione. The question is falso. Il segnale raffigurato pronuncia una strato di strada non asfaltato. Il segnale raffigurato pronuncia uno strato di strada non asfaltato. Question is falso. In presenza della segnale raffigurato si deve orientare usando continuamente del freno per non danneggiare cambio di velocità. In presenza della segnale raffigurato si trova orientare usando continuamente il freno per non farlo. It's trying to tell you that you will use freno. If you are descending, use freno, use brake till you get to the till you finish the descending, so that you will not destroy your gearbox. The question is falso. Il segnale A, se abbinato con un pannello B, pronuncia uno strato di strada su quali in particolare condizioni meteorologiche e probabili di presenza di ghiaccio. The question is vero. I pannelli raffigurati si possono trovare sono a passaggio e livelli e con barriere. The question is falso. Il segnale raffigurato si trova prima è un strato di discendenza
seguiti è salita. The question is vero. Dicenza è salita. The question is vero. Il segnale raffigurato pronuncia uno strato di strada sul quale aumentato lo spazio di frenatura del veicolo. Is vero, because it's descending. Increase your braking distance, vero? La figura ha rappresentato un segnale di obbligo. La figura ha rappresentato un segnale di obbligo. This is segnale di pericolo. Falso. In presenza della segnale raffigurato non è necessario passare attraverso se è correggiata e doppio senso di circolazione con due soli corsi. The question is vero. Il segnale raffigurato pronuncia un pericolo che, in caso di forte vento laterale, è maggiore per veicolo che trainare e rimorchio. The question is vero. Forte vento, too much breeze. The car that is towing another van, another bucket, it is dangerous for them. Yes, the question is vero. This is the last question. Let's see what we have. Now, let's check out how it goes. Promosso. Ben fatto, ma leggi con più attenzione. Ogni domanda contiene in sé il seme della sua soluzione. Now we miss one question. Let's control. If you are using this application, this is opportune for you to know how to control exactly the one we miss. Look at my gesture. Control Aurora. Now, we miss one question. This is the question. You look at the opposite. Sbagliato. Il segnale raffigurato posto sul secondo pannello è distanziamenti e barriere rossa. The question is not vero. The question is falso. They are right. Let's check out how it works. Then you click this plus. You see this plus, you click. Now it brings out all the information concerning this segno. Il segnale posto in norma 150 metri prima del passaggio è libero, senza barriere. Senza barriere. When you don't have the gate that cross it. Che deve essere sempre integrato con un pannello di distanziamenti e 3 barriere rosse posti sotto il segnale. Trovano 3 terzo della distanza, 3 è segnale e passaggio è libero. Successivamente trovano un pannello e 2. It's talking about, first of all, you come you see the 3 first. After the 3, that is 150 metri. Then you see the 2, that is 100 meters to the fuoriviario. Dopo è una. You come and see the last one. The last one means 50 meters. 50 meters you get to the place. E passaggio libero successivo è trovano un pannello e 2 barriere rosse e poi è una per concludo con una e 2 croci Sant'Andrea. That Sant'Andrea cross, they will cross themselves. That is the last one. You will exactly where the fuoriviario is. You come and see that Sant'Andrea. Sono responsivamente il più binari posti nell'immediato e vicino della passaggio livello. Exactly that place. This is how you control the Aurora. The question is falso. Il segnale raffigurato è posto sul secondo pannello. Secondo pannello is the mistake. That is the reason we miss it. Secondo pannello is the mistake. They add pannello distanziametri where you see this one. That is the three bars. 2, 1 before you get to the place, not secondo pannello, in case of your assessing yourself. This is where we are going to stop today. Always remember to study and exercise yourself. Have a nice day and God bless.